Comodo, cagnazzo? Ehi, Caronte, con questa maglia di apparire senza fare rumore! Non ti è concesso sederti al mio posto, lo sai bene. Mia, che ti ho sminchiato la sedia! Ma poi lo sai quanto ti aspetto! Vabbè che sono abituato all'eternità, ma tu me la fai sembrare più eterna! E allora, piano, abbassa quella mano, piano, eh! Piano, mai più mi siederò, basta! Ma tu abbassa quella mano! Quanti ce n'è di là? Uno sproposito, ma è strano perché quasi tutti erano giovani. Solitamente succede quando laggiù è appena passato il tempo che loro chiamano sabato sera e io chiamo notte degli imbecilli. Invece oggi è sabato mattina. Lo vedo. Ebbene? Fai entrare il primo, no? Avanti il primo, forza! Tutti in fila davanti a Caronte e il traghettatore! E muti! Ma che diavolo strilli? Devi andare a prenderli di là. Un po' di creanza. Figuriamoci, la creanza è qui da noi. No, un po' di creanza è qui da me. Poi ai piani bassi fate come vi pare. Vai. Ma dove mi trovo? Muto devi stare, ti faccio vedere io dove ti trovi. Questo dove lo sbattiamo. Calma. Diego, 17 anni e mezzo, vero? Sì, sono io, ma perché mi trovo qui? Cos'è successo? Ancora niente se non ti stai zitto! Caronte, aspetto i tuoi ordini! Questo giovanotto è arrivato qui per una sciocchezza. Una bravata. Tieni, leggi. Ma che novità è? Ma che è il giorno delle stranezze? Ma è qui perché è un imbecille! E io questo qui lo rimando indietro. Ma che minchia di discorsi sono? Non puoi! E invece posso. Tu non lo sai, ma io in qualche caso posso. E tu devi aiutarmi. Non ci penso proprio. Devi scendere giù, cagnazzo. Mi fai rivedere la sciocchezza che ha fatto e se lui capisce, se esprime il desiderio di tornare indietro, la cosa è fatta. Non vuoi dargli anche tu un'altra possibilità? No! Perfetto. Gli diamo un'altra possibilità. Ma che parlo babilonese? Minchia! Senza neanche avvertire! E tu questa la chiami creanza? Lei è cagnazzo. Cagnazzo. E non ti ammazzo solo perché già ci hai pensato da solo. Avanti. Spieghiamoci, seguimi. Cammina. E quel signore, quello buono, dov'è? Non c'è. Ci sono io, quello cattivo. Guardate intorno. Lo sai dove sei? Sì, è la strada che faccio tutti i giorni per tornare a casa. Che da oggi si chiama Via dell'Imbecillità, in tuo onore. Lo sai cos'è successo? Sì, ho avuto un incidente. E perché? Una macchina non mi ha visto. Come no? Non ti ha visto! No! Tu hai bruciato lo stop! Sei passato così, a manetta, senza neanche fermarti! Dimmi qual è la regola dello stop! Allo stop si deve dare la precedenza. E quindi? Quindi se passano altre macchine ci si ferma. No, bestia! Lo vedi che non lo sai! Allo stop ci si ferma sempre! Anche se non passa nessuno, tu ti fermi, guardi a sinistra, guardi a destra e poi, se la strada è libera, allora passi! Sì, è vero, è così. Certo che è così, ma tu sei passato. A parte il fatto che anche avendo la precedenza ad un incrocio bisogna rallentare comunque, io adesso voglio sapere perché hai fatto questa minchiata. Dimmi perché! È perché quel giorno stavo bene. Ah, e questo spiega tutto. Allora se stavi bene, hai deciso di ammazzarti. No, a scuola era andata bene. Ero stato interrogato in storia. E anche se non avevo studiato un granché, avevo rimediato un 7. Era sabato, un giorno in cui tutto mi sembra più bello. Nel pomeriggio dovevo vedermi con Loredana. I suoi erano partiti, avevo la casa libera. Non lo so, in quel momento ho sentito che la vita poteva darmi tutto. Bastava chiedere e magari sfidarla. Non mi andava di fermarmi al solito stop, mettere giù il piede. Si dice che la fortuna aiuta gli audaci. E allora... La fortuna aiuta gli audaci, non gli imbecilli. Chissà come sta Loredana.
Doveva essere una giornata felice per lei. Ma per lei ce ne saranno di giornate felici. Certo, non con te, con qualcuno più furbo, uno che si ferma agli stop. Sono stato uno stupido, un vero stupido. Vedo che hai capito. Se solo potessi avere un'altra possibilità. Cosa hai detto? Io? Non ho detto niente. Ah, qua sono. Hai fatto un buon lavoro. Il ragazzo ha chiesto una seconda possibilità e l'ha avuta. E ti ricorderai, Diego, che con la vita non si gioca. Sottovalutare il rischio non si chiama coraggio. Si chiama imbecillità. Scusa tanto per la creanza.